entrare nel cuore degli sport equestri attraverso un'esperienza dedicata alla crescita sportiva e personale dei giovani. Con questo obiettivo, Federazione Italiana Sport Equestri, in collaborazione con i diversi comitati regionali d'Italia, ha dato vita ai Summer Camp, volti ad approfondire la cultura degli sport equestri e la valorizzazione delle capacità di giovani cavalieri ed amazzoni. In collaborazione con il Comitato Veneto, 3 giorni di incontri presso il centro equestre La Bisa di Trecenta in provincia di Rovigo, insieme ai 26 atleti che sono stati selezionati per comporre la squadra veneta che parteciperà all'Epponia di Cap Italia, in programma anche quest'anno negli impianti dell'Arezzo Equestrian Center dal 26 al 29 di luglio. Noi abbiamo deciso di dedicare il Summer Camp ai selezionati per l'Epponia, quindi il nostro range di età è dagli 8 ai 13 anni. Chiaramente sono all'inizio, anche se in gran parte già formati, però questi incontri, il fatto di passare tutto questo tempo assieme, di avere la giornata impegnata in queste attività, lascerà sicuramente un buon ricordo. Il posto è molto bello, la struttura si presta a questo tipo di attività. Abbiamo un piccolo campo cross, 2 campi in sabbia a disposizione, i box, tutto questo parco che avete possibilità di vedere e in più anche sala riunioni, insomma di più non potevamo chiedere. 3 giorni altamente formativi per i binomi selezionati insieme a tecnici di prim'ordine, con Roberto Rotatori l'approfondimento dell'attività in campo nelle 3 discipline olimpiche. Bravo, ritmo. Il mio forse è più un lavoro per farli sentire una squadra, fare in modo che con l'aiuto di tutte le attività che ci sono e di Elisa Caruso di farli appartenere, sentire proprio questo senso d'appartenenza a una squadra, che è fondamentale poi per quando si fanno le gare, che rappresentando la propria nazione o come in questo caso la propria regione. L'obiettivo del campus è la formazione completa dei binomi. Ecco dunque con Andrea Olmi, esperto in etologia, una sessione dedicata allo studio del comportamento dell'animale, le sue abitudini e la relazione con l'uomo, simulando un primo approccio. Abbiamo cercato di simulare un primo approccio fra uomo e cavallo, come potevano essere i primi approcci con l'uomo. Allora abbiamo lasciato un cavallo libero, l'abbiamo lasciato correre nel tondino e comunicando al cavallo le nostre richieste, cercare di condurlo a un controllo per una coesione. Devo dire che hanno visto molto volentieri questo aspetto qua, perché dopo alcuni minuti già il cavallo cercava di seguirmi. Gli ho spiegato ulteriormente i movimenti da fare e come porsi con il corpo nei loro confronti. Principalmente quello che andiamo a sottolineare è la comunicazione che il nostro corpo dà e le nostre emozioni che nascono da questo confronto qua. Non solo tecnica equestre, con l'istruttrice federale Lorenza Volterra anche i regolamenti di base utili a migliorare la conoscenza dei ragazzi in occasione dei concorsi. Indicazioni di base su quello che servirà loro per la gara, quindi che cosa è permesso, bardature, abbigliamento, le cause di eliminazione piuttosto che le penalità, eccetera, eccetera, in modo da aiutarli ad affrontare al meglio le gare. E poi ancora nozioni di grooming per la gestione quotidiana del cavallo, la prevenzione degli infortuni e delle principali patologie. Come si prepara un cavallo per la gara? Quindi trecce, non trecce, cuffiette, copertine, eccetera, eccetera. E poi la cosa più divertente, proveranno i ragazzi a fare una simulazione di ispezione veterinaria. Quindi impareranno a presentare il cavallo per le ispezioni veterinarie, proprio per aiutare i ragazzi a vivere al meglio questo magnifico sport e interpretare appunto bene il cavallo e capire quello che lui ci comunica. Altrettanto fondamentale, poi, con Fabrizio Galzignato, istruttore di judo, uno stage sulle tecniche di caduta. Riuscire a cadere, come insegniamo noi nella pratica del judo, rotolando, riusciamo a evitare
traumi importanti soprattutto alla testa, ma anche alle braccia, alle arti inferiori e arti superiori. Io ho consigliato ai preparatori atletici dei ragazzi e ai ragazzi di continuare a provare a fare le cadute come stiamo facendo in questi 2 giorni. Dopo bisognerebbe continuare perché a salvarci è l'istintività del movimento ed è importante. L'istintività si assume solo con l'allenamento. Tutti concetti preziosi che contribuiscono ad accrescere la cultura equestre nei giovani, senza dimenticare in questa esperienza l'importanza di rafforzare le amicizie e rinsaldare il team, svagandosi insieme prima di vestire la divisa dei Leoncini e rappresentare alle Poniadi la squadra del Veneto.